Mamma. Mamma. Oh, allora? Allora un cavolo. Sì, buonanotte ai suonatori. Io me ne vado a dormire. Ci avete fatto fare il sogno di Pulcinella. Non siete buoni neanche a fare i ladri. Siete proprio scemi. Ci ha detto Zillo. Stiamo come prima. Buffoni, già che state lì potete fare turi. Capito chiusi. Al massimo ci avremmo potuto fare una cinquantina di mila lire. Però quant'era bello, frate? C'erano tutte parrucche da donna, belle, bionde, con tutte l'onde, e coi capelli fini, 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 fini. E certi belli costumi, con tutti quei cordoni dorati, archibugi, fucili. Un quadro grande 3 metri, che da una parte pioveva e dall'altra c'era azzurro azzurro. E c'era un bel sole, qua al centro un diavolo nero, che volava con l'ali da pipistrello e portava sulle spalle una donna ignuda, bionda. E come facevate? Così? Arabino! A bandiera, correte! Oh, Namo! C'è una donna morta, correte, dai!
Ecco qua. È giovane, c'ha pure due belle cosce. Eh sì, c'ha due belle cosce. Ma chi? La morta. Io non vedo morti e c'ho pure sonno. C'ha ragione. Io pure non vedo niente. Sto scemo, un altro po' ci fa scoppiare il cuore. Ci ha fatto venire fino a quassù, ci ha fatto fare tutta sta camminata e poi non c'è sta niente. Ma che c'hai, le visioni? Namo se ne va, che se via la polizia ci vuole lei la morta. Andiamo. Ha aperto l'occhio! Non è morta! Ha aperto l'occhio! Oh. Che avete fatto? Che vi è successo, eh? Che vi sentite male? Com'è gelata? Questa c'ha bisogno di un caffè, di una cosa calda. Portiamola a casa vostra. Tiriamola su. Dai, dai! Opla! Poraccia, mi fa una pena. Oh, che freddo. State comoda, non vi preoccupate. Io sono pure mezzo dottore. Mo vi guarisco io. No, no, la febbre non ce l'ha. A bandiera, e fammi un bel caffè. Che capelli fini. Questa sta a morire dal caldo. Spogliamola, va. Poraccia, meno male che abbiamo trovata noi. C'ha due sisi, mamma mia come sta bene! Come sta bene, come sta bene!
No, non me va. Lo sai a chi assomigli? A chi? Arfante de coppe. Perché? Te no. Buono sto inello, eh? Mm-mm. Arrivano le uni alla foresta, uno diceva all'altro traditori. Se vedeva così. Soldato che indietreggia è buono per un'altra volta. Oh, ambriaconi, se vi serve una guida, io sono disposto a tornare su un'altra volta. E vattene! Mannaggia la miseria!
Suonamo? O suoniamo o entriamo per forza. Ma è casa nostra o me sbaglio? Sì. Entra che a me mi viene da ridere. Ammazza. Apri sesamo. Col cavolo che si apre. No, non si apre. Non si apre. Entriamo dalla finestra. Aspetta. Dai, dai, dai. Per me. Ehi, uno a me, apri te. No, no, uno a te entri te. Io me levo entri te, dai. No, io me la tu apri. Dai. Paracula. Se siamo fatti lo scenniletto. Cara, stai comoda? Vuoi leggere qualche cosa? Ah, una cosa che ronfi. Mo' vedi da ronfare. Ma cara ci prova. Che gli famo, Rabbi? Gli mettiamo i pedalini nostri in bocca. Mo dormimo che c'ho sonno. Buonanotte. Buonanotte, signora. Sì, del pensiero. Padre, Figlio, Spirito Santo. No, sbrigati. E dai. Stamattina è contenta. Canta, canta, fai uno sforzo. Mangi e bevi. E gli ci avevamo chiamato pure il dottore per un po' di raffreddore che c'aveva. Gli ha dato lo sciroppo.
Sorella mia, quanto sei bella. Ti è? Ma tu l'hai fatto il soldato? E che con sta faccia che c'ho posso aver fatto il soldato? Oh, e quel cosa all'occhio me lo metti a me? Quello che ci si sputa sopra. Come puzzi di vino. È meglio puzzare vino che d'acqua santa. Stavo a far soldato, sto baccalà. Stavo a farli 3 giorni. Lo sai perché non l'hanno fatto partire? A bandiera, mo io lo dico. E che me frega? Sì, stava là dentro, in caserma. Un bel giorno mentre stavamo a refettorio. Che ne so? In mezzo a tutti sti baccalà che andavano a servire la patria. Capitani, graduati. C'era pure in generale, ne sa, eh? All'improvviso non t'entra tutta nuda mia madre. Come tutta nuda? Sì, tutta nuda. Si era spogliata lì dentro al gabinetto. Era venuta là in mezzo a tutti i soldati. Una vergogna. L'ho sputato addosso, eh? Beato te che non caghi. Aspetta, non te muovi, ho voglia di parlare. Chi era Bino? Io o te? Sei tu? Eh già, mi dispiace a dirtelo, ma purtroppo è così. Tu quando io avevo 10 anni com'eri? E quando sono nato? E quando moro? Tu sarai sempre così. A bandiera, a bandiera. Te lo ricordi quel giorno che ho trovato la pecora? Povera Rosina, che brutta fine che ha fatto. Quanto abbiamo pianto, quanto abbiamo pianto. Quando ci hanno ammazzato quella povera pecora. Chissà perché a tutti appare la Madonna e San Giuseppe non appare mai a nessuno. Questo ha visto la Madonna di qua e l'altro vede la Madonna di là. Voi scommette che se qualcuno dice che ha visto San Giuseppe gli menano. Sti boia. Padre, Figliolo, Spirito Santo. Si misi nonno a fabbrica un castello e essere chiamato Castellano. A sto mondo si credono di starci tutti e invece non ci sta nessuno. Io sono l'eroe, no tu. E nessuno può imparare niente a un altro.
Sapete chi mi ha sverginato a me?
Ciao papà, Ciao. torno subito. Stupidi, venite a mangiare anche voi. Papà! Aiuto! Papà! Aiuto! Lasciami! Aiuto, lasciami! Papà! Aiuto! Aiuto! Lasciami! Disgraziato! Disgraziato! Non mi ha fatto niente. Tanto non mi ha toccato, papà, non mi ha toccato. Andiamo, papà. Non piangere così. Ah. E tu lo vuoi sapere come noi abbiamo ammazzato nostro padre? A Rosina, mo te le gambe. Tanto a te che te frega. Ma te mettiamo la coperta, Rosì? Tanto c'è la coperta qua, vedi? Noi ce ne dovremmo dannare. Come stai, Rosì? Senti gallo, eh? Andiamo a chiedere elemosina. È l'ora che la gente sorte dalla chiesa. Lo senti la campana come suona? Se guadagnano un sacco di soldi a chiedere elemosina, sa? La gente è buona. Ce li danno i soldi. Ti porta il sale, non ti preoccupare. Tiè, Mi va più bene a me, sa? Ah, oh, che fighi. A chi va più bene, Rosì? a me è vero, Rosì? Andiamo, su, che è tardi. Ciao, Rosì. Ci vediamo stasera.
Ciao. Ciao. Oh, vedi là i tuoi come piangono. Oh, se stava a mangiare rosina. Buona. Venite qua a mangiare, c'era rimasta un pezzetto per uno. Venite qua a mangiare, tiè. Venite qua, tu madre e tuo padre hanno rifatto pace. Non vedete? Bravi! Bravi! E che vi state a piagne per una pecora? Beh! Beh! La storia della rosina che per fortuna stava al forno e per disgrazia finì al forno. Am, am, am. E quando non la vide più nessuno e disse che era andata in cielo, invece non era vero perché non sapeva volare. Am, am, am. Ah, ragazzi, mannaggia. Adesso il padre da mezza nazionale per uno. Tieni. Rabbi, bandiera, ma che vi piagnete? Noi gli date retta, era dura come una sola di una scarpa. A me mi è rimasta tutta qua, non mi va né su e né giù. A Gesù Nazareno, primo martire del socialismo. Tremenda all'orbe per nequizi orribili, tremenda d'anatemia di pontefici, la setta degli eterni, dai paradisi, purgatori, inferni, domo re protestante ed arse i popoli. L'alme tiraneggiò 18 secoli, or dopo tanto cade, l'orda di sangue senza ortar di spade. L'uomo rifugge dai cieli ai campi fertili, agli ardui monti, ai tempestosi pelaghi, corre gagliardo, indaga, fin dagli indi estremi dell'ultima plaga. Or che i bieghi e vecchiardi di tramontano, sorgi Gesù, le plebbi ti salutano, gran martire dell'uomo, immolato di re, vinto, non domo. Non son più di Gesù dai turpi claustri, dalle lubriche chiese a noi resuscita, sarai l'uomo del pensiero, sarai con Hobbes, Kant, Hus e Voltaire. Fuggi dai preti dal bugiardo tramite, fuggi gli scribi, ei son dei nuovi secoli.
t'han fatto il dio dell'oro, noi ti faremo Gesù, l'uomo del lavoro. Mannata a fanculo. Abbassa i ciarlatani da Montecitorio! Né Dio né capi! Viva la rivoluzione sociale! Abbassano i rappresentanti del popolo! Viva l'esercito della rivoluzione! Abbasso le baionette, abbasso! Nostra patria è il mondo intero, nostra legge è la libertà, ed un pensiero ribelle in cor ci sta, o profughi d'Italia, A pace. A pace. A faccia da pace e da chi sto bene. Ma guarda chi deve essere madre di miei figli. Va. Gesù, ma quando mi da turno? State zitto, umbriacone, che mi svegli quei due ragazzini. A belli di papà, mo cantiamo una bella canzone. Su, l'amo. Chi siete voi? Anarchici della morte. E quando sarete grandi cosa farete? Ammazziamo i re. E se vengono le guardie? Ammazziamo pure le guardie. Solleviamo alta la fronte, occurvati dal lavoro, già sul culmine del monte, splende il sol dell'avvenire, splende il sol dell'avvenire. I superbi eroi dell'oro, i pastori d'ogni greggia, o nel tempio o nella reggia, fa quell'astro impallidì. Pace, pace ai tuguri del povero, guerra, guerra, coraggio alle chiese, non si scampa all'odiato borghese, che alla fame agli stracci insultò, i piatti ci ha rubato il sudor dei nostri padri. Le sorelle ci ha stuprato, ogni gioia ci rapi, ogni gioia ci rapi. Ma sul grido morte ai ladri, sia dal campo all'officina, non più leggi di rapina, non più l'onta del servir. Pace, pace ai tuguri del povero, guerra, guerra ai palazzi alle chiese, non si scampa all'odiato borghese, che alla fame agli stracci insultò. Pace, pace ai tuguri del povero, guerra, guerra ai palazzi alle chiese, o giustizia o nostra speme, il tuo regno affretta, affretta, e da secoli che geme la percossa umanità, la percossa umanità, ma sul grido morte ai ladri, sia dal campo
all'officina, non più legge di rapina. Nostro è il mondo! Nostro è il mondo! Pace! Pace! Me la ricordo ancora. Stava così. Poveraccio. Era un uomo vero, di quelli di una volta. Lui ci credeva veramente alla libertà. È da lui che noi abbiamo imparato. Ma che avevamo imparato! Ma che avevamo imparato! Che bel sole. Andiamo a Ostia. Vedete cosa ho trovato? Ammazza quanto sei fortunata. Guardate com'è bello. Butta via qua zozzeria. Ussa via. A me il mare fa venire una gran voglia di fare l'amore. Ma che vuoi? No, ci sta l'ondino di sideria! Passate all'arca! La ci sta morta! La si s'affoga, a gallo non sai più! Ma che cavolo stanno a dire? Guardi come mi va! Guarda! Chi mi là sotto, a gallo non sai più! Ci sta l'ondino di sideria! L'ondino di sideria! Dove morite? L'ondino di sideria!
L'onda del desiderio. Io mi faccio il bagno. Voi no? Noi no, Perché? non volevo far vedere il culo ai pesci. Martino! Bandiera! Dai, venite! È calda, ve lo giuro! Dai! Sembra una sirena? Sì, d'allarme. Dai, venite, fate il bagno anche voi! Giabbina e bandiera. Cari bandiere Rabbino, sono ormai passati 4 mesi. Avete visto come hanno fatto presto a passare? Che faccia tosta che c'ha. Tra una settimana sarà la Santa Pasqua. Casa sta tutta in ordine. Io sono qui che vi aspetto. Tanti, tanti bacetti dalla vostra inseparabile scimmia. Rispondemogli subito. Dai, dai. Oh, e allora come cominciamo? Cara. Cara scimmia. Abbiamo ricevuto la tanto desiderata cartolina. E allora? E aspetta, stiamo in piena lettera, sa. Mannaggia. Abbiamo ricevuto la tanto desiderata cartolina. Punto. Chiusi tra queste 4 mura, il tempo non passa mai. Se hai un'idea sbagliata del carcere, figlia mia, te ci vorrebbe da te qua dentro. Chiusi tra queste 4 mura, manco li cani. Manco li cani. Perché non è vero. Comunque, tutto passa. Non ti preoccupare di noi ti pensiamo sempre. Basta così. E i saluti? Ti salutiamo Bandiera e Rabbino. Bandiera e Rabbino. Fa un po' vede. Fa schifo. È meglio che la strappiamo. Che gli andiamo a fare? Ve confessate? No, ni. Ve confessate voi? Ah, precevamo. Voi ve confessate? Toma la spia. Ve confessate voi? No, non va più come Voi ve confessate? E apre, ci va.
Patris et Filii e Spiritus Sancti. Amen. Sia lodato Gesù Cristo. Sempre sia lodato. Quanto tempo è che non ti comunichi? Dall'ultima volta che sono stato in carcere. Che peccati hai fatto in tutto questo tempo? So pieno come nuovo dei peccati io. Dilli, figliolo. Dunque, ho rubato. È chiaro. Vai avanti. Ho fatto quelle cose lì, come si chiamano? Atti impuri. Ma poche volte però, da solo, un paio di volte. E con le donne? Mai, Veramente mai? veramente mai. Con gli uomini? Ah padre, ma che state a dire? Per chi mi avete preso? Ma che state a scherzare? Altri peccati? Altri peccati? Beh, qualche bugia, dico, ma così, roba da poco, senza malizia. Ah, ho litigato. Ho menato a qualcuno. E beh, vengono a rompere le scatole. Lo so che è colpa mia, ma purtroppo... Poi mi pare non c'ho più niente. Solo questi. Per i tuoi peccati dirai 2 Ave Maria e 2 Pater Noster. Grazie. Atto di dolore. Mio Dio, mi pento con tutto il cuore dei miei peccati. Io odio e detesto come offesa della vostra maestà infinita. Buongiorno, padre. Si ricorda di me? E come faccio con tanti che ne passano? È uguale, è uguale. In nomine Patris et Filii e Spiritus Sancti. Sia lodato Gesù Cristo. Sempre sia lodato. Quanto tempo è che non ti comunichi? Dall'ultima volta che sono stato carcerato. Che peccati hai fatto? Io? E che peccati posso aver fatto? E il peccato ha fatto mia madre, a mettermi al mondo. Hai rubato? Hai bestemmiato? Hai commesso atti impuri? Il peccato lo fa chi fa rubare, non chi ruba. Il peccato lo fa chi fa bestemmiare, non chi bestemmia. Tutti i modi a rubare ho rubato, a bestemmiare ho bestemmiato. Ma possibile non vi ricordate di me? Io sono il fratello di quello che è uscito adesso, i due fratelli anarchici. Quando il sole là veniva... Va bene, andiamo avanti. Peccati carnali ne hai fatti? Bugie ne hai dette? Per forza, padre. Dei peccati ne ho fatti tanti. Io e mio fratello siamo stati con un sacco di tonnaggi. Se sa, una volta ce lo portavo io e mio fratello, una volta me ce portava lui. Ste donne purtroppo ci stanno. Che dovevamo fare? Noi mica siamo quelli che si innamoriamo di quelle donne. Fa per dovere nostro, da uomini. Una botta e via. Va bene. Vai avanti. Ma mi dica una cosa, padre. Ma il diavolo ci sta ancora? Certamente che c'è. E come si presenta? Che forma c'ha? Qualsiasi forma che dia tentazione. Per i tuoi peccati dirai 2 Ave Maria e 2 Pater Noster. Sì. Atto di dolore. Mio Dio, mi pento con tutto il cuore dei miei peccati. Vi odio e li detesto come offesa della vostra maestà infinita. Corpus Domini nostri Iesus Christi. Corpus Christi. Corpus Christi. Corpus Christi. Corpus Christi. Corpus Christi. Corpus Christi. A Italia! Hai perso una nave! Amore, manni in saluto. Che sto chiarezza mi che... Libertà, fai schifo!
Bandiera, te lo ricordi quando io e te ci siamo baciati? Sì, ci siamo baciati, proprio in bocca, come due fidanzati. Ma che sta a dire? Ma che sei scemo? Scemo, ma che non te la ricordi quel giorno? A quel posto, all'Acqua Santa, dove andavamo sempre a far bagno. E beh? Quel giorno che abbiamo visto quel vecchietto che stava a fare amore con qua cicciona. E io e te ci siamo messi a guardare. Ci siamo messi dentro a qua buchetta per non farsi vedere. Stavamo a sbocco della fungara, dietro a una fratta. Ma va. Ma che non te la ricordi? Sta buchetta era piccola piccola. Stavamo stretti stretti. Ma che te lo sei scordato? Loro due sono andati via, io e te siamo rimasti là. E fammi dormire. È lì che ci siamo baciati. Abbiamo fatto pure le zozzerie, proprio come due fidanzati. Mannaggia, guarda sì che roba, eh. E te lo ricordi di quello che stava sempre all'Acqua Santa? Quello che veniva tutte le sere ai 5, lo chiamavano il professore, che veniva lì mentre noi tutti i ragazzini se stavamo a far bagno e ci leggevamo a tutti. Te lo ricordi? Beh. E te lo ricordi che ci diceva a noi quando ci leggeva a mano? Ah, sì, che noi non dovevamo morire né in terra, né in mare, né in cielo. Mi piacerebbe ritornare ragazzino, lo sai? Le more che se siamo magnati. Cella 666, colloquio! Rabbino e Bandiera, colloquio! Bye bye. E come hai fatto a passare? Sono stata dal giudice e mi sono fatta fare il foglio di convivenza. Le convivenze con chi? Con uno di voi due. Con te. Con lui? Hai fatto la convivenza con questo qua? Con sto baccalà. Perché ridi? Con uno la dovevo fare, mica potevo fare la convivenza con tutti e due. Dillo tu, Bandiera, ho fatto male forse? Hai fatto bene. Ammazza che scimmia diabolica. E come hai fatto a venire qui? I vostri amici. Chi? Aria, Baffa e Fiorino? Per forza, sono così gentili. E c'hanno un core. Allora stanno qua sotto. Eh sì, credo, mi stanno aspettando. A Fiorino! A Baffo! Aria! Au! A Sordi! Stiamo qua! Oh dai, scendiamo, sta rompinendo! Oh! Galera! A Pellegrini! Aria! Attento, pure voi venite qua, sa! Qui, a bottega, a posto nostro, qua! Qua, così, cioè! Chiama sempre tu cartellini! Aspetta. La musica, ci mettono la musica. Tossi non ammazzavi! Due, tre, fenomeni! Disgraziati! A mossa! A Baffo, a mossa! Aria! Però, porta per uno. Sì. Una soreta. Andiamo che vi ho fatto fare 5 minuti di più. Forza.
Ciao. Statevi bene. Ciao, Fiorino. Godutevi della vita, ciao. Ciao. Saluti a Salutate la libertà. Ciao. Ciao, Ciao. ciao. Ti sei fatta mezz'ora di galera pure te, hai visto? Ciao. Ciao, bandiera. Ciao, rabbino. Ci vediamo presto, ormai la strada l'ho trovata. E per la casa non preoccupatevi, vedrete che bella sorpresa. L'ho fatta così carina che non la riconoscerete più. Ciao. Ciao. Ciao cognata! Siamo stati un sacco di volte in galera e questo è il primo colloquio che famo. Bello! Al signor Bandiera. Che vuoi fare? Se sbrigasse a passare altro po' di tempo. Ti preoccupi che tua moglie deve stare un altro po' di mesi da sola? Fidanzata, vuoi dire? Crescete, moltiplicatevi, vivete felici. Avrete dei figli, sì. Due. Eh sì, due belli figli, due belli maschietti, che te faranno fare la stessa fine che io te abbiamo fatto fa a papà. Giochi, eh? Perché a te non te va di giocare, sei diventato serio? Au, la convivenza l'ha fatta con me, la potrà fare pure con te. Quindi stiamo pari. Che paraculo che sei. Ti piacerebbe, eh? Ma che cerchi? Maria per Roma. Au, oh, fammi capire bene. Ma che gioco sta a giocare? Ma che sta a fare sul serio? No, scherzo. Bam bam ba ba. Bam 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 ba ba. Bam bam ba ba. Bam bam ba ba. Bam ba bam bam ba. Bam bam ba ba. Bam bam ba ba. Bam bam ba ba. Bam ba ba. Aria! Aria! E allora io ti cambio a casa. Dove dormo io? C'è sta tua moglie. Ma sai che mi sono sognato stanotte? Che ci hanno chiamato per andare al colloquio. E invece di esserci lei, c'era Rosina, la pecora. Già, mo che starà a fare? Starà a casa a spicciare, a lavare i panni. Avrà messo pure le tendine alle finestre. Porella. Ah, Porella. Lo sai come le chiamano quelle? Mignotte. Se la so fatta tutti. Aria, Baffo, Fiorino, mezza Roma. Tutti se la so fatta qua a Zozzona. Soltanto io e te non siamo stati buoni a farci niente. Sti Dumicchi non sono stati buoni manco a toccare la condito. Falla finita. Sì, non siamo stati buoni a farci niente. Porella, me fai schifo. Falla finita. Ah, la difendi lei e sei mio fratello. Me fai schifo. Famola finita. Famola finita. Porella, fai schifo. Posso dire un'altra volta ti do un mozzico in bocca. E allora fammi vedere chi sei.
Ve confessate? Così mi danno 30 anni. Ve confessate voi? Opri. Che ve confessate voi? Fra una settimana siamo liberi a superiore, ma che se confessiamo a fare? Avete sbagliato cella, superiore. Tra una settimana riusciamo fuori e famo un sacco di peccati. Così quando ci ricarcerano non li confessiamo. Mo' l'abbiamo finiti tutti i peccati. Voi ve confessate? Siamo tutti innocenti, a superiore. E beh, e lei? Ma che c'è da lei? Ma che t'hanno imparato l'educazione là dentro? Ma no, dico... Avevamo capito, stavamo a scherzare, c'avevamo una sorpresa. Ammazza che amici, sono 3 ore che stiamo a aspettare, almeno dammi sei un bacino. Ma va. Ammazza che schifo, come puzzata di galera. Su, andiamo. Fermi, aspettate. Chi è? Questi ve li manda lei. Oh, noi dove nostro abbiamo fatto, non vi Queste sembra? altre. Beh, allora se vediamo. Per il momento grazie. Ciao, ciao. Ciao. Oh, non c'è nada qua a parte. Ti ricordi che ha detto quel vecchio? L'onda del desiderio. Io mi faccio il bagno. Tu non te lo fai il bagno. Questa si spoglia, sa. Ah, ci risemo. Sì, ma stavolta lo fate anche voi, eh? Si sta benissimo! Forza! Certo che sermare era tutto vino dopo che mi ero fatta il bagno io. Su, bandiera, dal buon esempio, fai il bagno! No, io mi faccio solo i bagni penali, quelli di mare non mi faccio, mi fanno male. Dai, fa la contenta. Abbiamo fatto proprio bene a farsi sto bagno. Se siamo levati tutta sta puzza di galera e ci addosso. Oh. Oh, oddio, mannaggia, i sordi. C'avevamo solo questi. E calla come un piscio. Oh, e 1000 lire, mannaggia. E 1000 lire. Parevano leoni alla foresta. A bandiera, ma non ci pensi, siamo liberi, siamo liberi. E se volemo potremmo nuotare fino a laggiù. Fino a un starzone. E andiamo. E dai. E lasciala perdere, dai. Andiamo che fra poche notti. Andiamo. Parevano leoni
leoni alla foresta, uno diceva all'altro traditori, e quando il tenente fu ferito in testa, da un giovanotto sulle daddere fiori, destino infame che me perseguitò, e tutti sti delitti qua dentro morirò. Bandiera. Bandiera. Oh, la bandiera. Oh. Oh.